Ciao a tutti, bentornati nel mio canale Le ricette di Franci74. Oggi puntata speciale perché farò una puntata unboxing. Mi è arrivato finalmente il nuovo robot da cucina della Moulinex, bellissimo, perché il mio ormai deve andare in pensione e quindi lo aprirò insieme a voi e poi lo testeremo per vedere le funzioni di questo magnifico robot. Ora vediamo com'è, apriamolo. Eccolo qui, il gioiellino di cui vi stavo parlando è della Moulinex e si chiama Double Force FP821. È, come si dice in gergo, un multifunzione food processor e ha veramente tantissime funzioni, come vedete già dalla scatola ha 8 accessori e addirittura 28 funzioni diverse, che se stiamo lì a farle non ci riusciremo neanche mai a farle tutte. Allora, ora vi voglio far vedere cosa troviamo nella scatola. Io ancora non ho visto nulla se non ho aperto leggermente così l'imballaggio. Ora lo vediamo insieme cosa troviamo. Allora, come si apre la scatola? Troviamo subito il certificato di garanzia, i vari documenti, il manuale di istruzioni. E poi troviamo subito i primi pezzi che metterò adesso sul tavolo e poi vedremo che cosa servono. Ok, quindi troviamo subito un bel imballaggio. Questo sicuramente è il coperchio. La spatola. Ok, quindi troviamo già tutti i diversi accessori. Poi solleviamo l'imballaggio di polistirolo, troviamo un bel boccale da 2 litri, poi troviamo l'altro boccale, l'altro recipiente, che questo è di 3 litri addirittura. E dentro questo recipiente troviamo un altro bel recipiente. Questa è una cosa veramente intelligente che ha fatto la Moulinex. Questo recipiente contiene le lame, vedete, 1 e 2. Ok, quindi un contenitore che contiene le lame e altri accessori dentro. Questo che serve sicuramente per impastare. E l'altra lama, che è quella praticamente che si usa di più in assoluto. La lama ha queste protezioni perché è veramente molto tagliente e vi assicuro che avendo anche un altro robot da cucina di un'altra marca che ho sfruttato tantissimo e quindi lo voglio proprio, diciamo, rattamare a malincuore perché mi è servito tanto, non sapevo mai dove mettere gli accessori. Questo devo dire che è una cosa molto importante, è molto comodo, molto utile. Bisogna fare molta attenzione perché le lame sono veramente molto affilate e quindi insomma massima cautela. Mettiamo un attimino da parte. Troviamo qua la parte più importante del robot, che è il corpo motore. Eccolo qua. Quindi ecco qui tutto quello che ho trovato nella scatola. L'ultimo che vi stavo facendo vedere appunto è il corpo motore e in questo caso io l'ho ricevuto nero, però ci sono altri colori come il bianco e il rosso. A me piace tantissimo il nero perché lo adoro, tra l'altro è bello lucido, lo potete lucidare come volete, insomma veramente stupendo. Allora cominciamo subito a vedere insieme come sono gli accessori, però senza dimenticare che questo bellissimo robot multifunzione è bello potente, ha una potenza di 1000 watt, quindi ha molta energia, diciamo, per insomma grattugiare, frullare le cose che ci servono. Addirittura a seconda dell'accessorio che mettiamo possiamo addirittura tritare la carne. Quindi allora qui abbiamo il recipiente più grande che dobbiamo montare sul corpo motore. Molto importante, l'ho notato adesso, è che il corpo motore ha le ventose, quindi quando lo posizioniamo rimane bello saldo
e non si muove dal tavolo, come per esempio altri elettrodomestici o altre prealimentari che mettiamo in moto e poi se ne vanno per conto loro se non le controlliamo, quindi è importantissimo. Quindi sicuramente le ventose sono state messe proprio perché il motore è bello potente, quindi deve stare stabile. Ok, quindi vi faccio vedere. Qui vediamo che abbiamo anche una scala graduata sia in litri che in tazze. Dunque nel motore sto osservando insieme a voi che ci sono due colori per quanto riguarda l'aggancio degli accessori. Uno è un azzurrino e l'altro un verdino, perché praticamente a seconda dell'accessorio che vogliamo utilizzare hanno appunto questo colore che ci facilita proprio l'aggancio. Allora, proviamo a mettere il primo accessorio. Deve fare una sorta di incastro, ci sono, vedete, degli incastri qua. Allora il suo coperchio è questo, ci sono sempre delle scanalature, quindi è molto semplice, e abbiamo anche un dosatore che anche questo è graduato sia in millilitri che in once che in tazze, quindi a seconda di quello che insomma dobbiamo fare, lo mettiamo qui dentro, ci serve come dosatore e poi lo riponiamo così, molto semplice e intuitivo. Poi abbiamo una spatola abbastanza morbida che per esempio ci può servire quando noi stiamo frullando una cosa per raccogliere dai bordi insomma quello che si è depositato. Allora con questo accessorio, con questo contenitore, noi possiamo unire, cioè ci sono anche altri accessori. Abbiamo questo perno centrale che inserito qua ci fa usare altri accessori. Allora qui vediamo per esempio questo disco che è di plastica, ci serve per emulsionare, cioè per esempio vogliamo fare la maionese, ci mettiamo questo, così ci mettiamo il coperchio e facciamo la nostra bella maionese. Per esempio io tutti questi accessori nel mio vecchio robot non li avevo, quindi questo per me è veramente un lusso, avere tutti questi accessori. Poi togliamo un attimino l'emulsionatore, riposizioniamo il perno. Poi abbiamo questo accessorio che ci serve, che poi tra l'altro molto carino perché è molto intuitivo, cioè non dobbiamo sempre dire che cosa ci serve questo accessorio, no, perché abbiamo qui, poi lo inquadriamo da vicino, lo vedrete anche voi, la figura, la piccola icona e figurina che raffigura un mattarello e una sorta di impasto. Questo sta a significare che questo accessorio ci serve per l'impasto, per impastare per esempio anche il pane, la pizza per esempio, e lo mettiamo così. Poi tra l'altro nel nostro, poi vi faccio vedere dopo le istruzioni, facciamo così, insomma azioniamo la macchina e possiamo fare anche degli impasti di pizza, pane, focaccia, insomma tutte queste cose qua, ed è una cosa veramente ottima. Ok, poi togliendo l'accessorio per gli impasti, lasciamo sempre il perno, vediamo le lame. Ok, qui anche qui diciamo molto intuitivamente abbiamo l'S1, vedete questa lama, e l'S2. Ok, questi fori servono per prendere la lama e non farsi male. Vedete, io non ci stavo arrivando all'inizio, però poi ok, l'ho capito. Allora, sono due dischi che servono per diciamo tritare per esempio le carote a julienne o altre verdure e affettare. Questo S1 vedete che lo spessore è più sottile, serve per affettare in modo più sottile, e mentre l'S2 per affettare un attimino un po' più uno spessore più grande, insomma. Ok, quindi i dischi si posizionano in questo modo, sempre con sopra il perno. Mi raccomando, poi avrà sicuramente un sistema di sicurezza, quindi se non chiudete il contenitore non partirà.
togliamo il dosatore e poi mettiamo dentro gli alimenti. La stessa cosa ovviamente anche per l'altro disco. Ok, e inseriamo la lama, che quasi praticamente, vedete, non è uguale, diciamo, da una parte è liscia e da un'altra parte, vedete, è dentellata, è molto particolare. La si posiziona direttamente sul perno che ha degli incastri e quindi la tiene, e ovviamente per fare questi lavori qua bisogna mettere sempre il coperchio e poi sopra il dosatore per evitare appunto di schizzarci. Ok, adesso togliamo il perno, la lama la mettiamo un attimino in sicurezza, la riponiamo nel nostro contenitore veramente utilissimo. Io sono veramente contenta di questo contenitore. Riposizioniamo le lame e vi faccio vedere un altro accessorio. Allora, quindi con un clac, come avete sentito, si smonta questo contenitore e si può montare quest'altro piccolo contenitore che è veramente molto, molto carino e molto utile, pratico, direi. Allora, vedete, è fatto in due parti. C'è il coperchio che è proprio montato in castro e ci sono delle scalanature che ci permettono di aprirlo. Ok, è praticamente un piccolo tritatutto. Magari vogliamo fare un tritato di aglio e prezzemolo veloce, oppure si può usare anche per tritare, che so, della frutta secca. Qui possiamo tritare per esempio 80 grammi di frutta secca o nocciole, noccioline, insomma quello che ci piace. Ok, quindi per farlo funzionare dobbiamo rimettere sopra questo coperchio, riandare fino alla fine, poi controllare il colore e andare a rimetterlo così sopra il corpo motore a incastro e poi farlo funzionare con questo il tasto appunto di funzione o pulse, o altrimenti le funzioni sono 1 o 2 a seconda della velocità che ci interessa. Per togliere questo accessorio mettiamo il robot frontale a noi e poi facciamo un piccolo praticamente scatto verso destra e l'accessorio si toglie. Poi, una volta tritato tutto, rifacciamo la stessa cosa di prima, che poi possiamo prenderlo così. È veramente tutto molto pratico in questo robot, perché troviamo gli incastri giusti, sappiamo dove mettere le mani, insomma è molto pratico e devo dire anche molto intuitivo. Allora, poi qui abbiamo il classico boccale per fare gli smoothie, i frullati, i centrifugati, insomma, eccolo qua. Questo ha una capacità di 2 litri, abbiamo sempre le scale graduate in litri e in once. Ve lo giro un attimo, anche da questa parte abbiamo altre due scale graduate in tazze, in litri. Qui abbiamo il coperchio, che anche questo si chiude con un clac, e il piccolo coperchietto, anche questo veramente molta attenzione, mi piace molto perché ogni piccolo accessorio ha la sua scala graduata. Anche questo piccolo tappino che sembra non servire tantissimo, invece no, perché anche questo è graduato in ml da una parte e non c'è dall'altra. Quindi quando in funzione possiamo dosare e poi riporlo dentro incastrandolo bene. Ok, come prima vediamo che qua ha il suo colore, vedete? Quindi non ci possiamo sbagliare assolutamente. Si posiziona come come prima, con un piccolo clac, facendo un movimento dal basso verso l'alto, si posiziona e poi con il tasto si sceglie la potenza desiderata. Allora, togliamo come prima, vedete, è incastro, quindi bisogna sollevarlo da una parte e si toglie abbastanza velocemente. Quindi questi sono tutti i nostri accessori, ve li ho fatti vedere veramente tutti, non ne ho dimenticato nemmeno uno. Allora, un breve cenno sul manuale di istruzioni.
Appena lo apriamo vediamo subito le parti del nostro robot che vengono denominate con delle sigle. Infatti vi ho fatto vedere le lame, per esempio, vengono nominate con S1 e S2, quindi qui le trovate tutte. Poi uno schemino dove praticamente ci ritroviamo cosa possiamo lavare sotto il rubinetto, in lavastoviglie, e cosa dobbiamo lavare soltanto con un panno. Poi le varie, insomma, i vari modi su come utilizzare gli accessori. Non troviamo quasi nulla di scritto praticamente in questo manuale, ma soltanto figure, come vi ho detto prima, intuitive. Il manuale, attenzione, è unico perché esistono diversi modelli di questo robot, quindi il manuale è unico per tutti i modelli, quindi non spaventatevi magari se non trovate i vari accessori, che trovate comunque nella figura della scatola, quindi il manuale è unico per tutti i modelli. E poi trovate anche i vari accessori, come utilizzarli, gli alimenti. In fondo del manuale troverete anche delle ricette, alcune ricette base, comode, insomma, se volete utilizzarle sono utili. Adesso però, bando alle ciance, proviamo il nostro robot e vediamo che cosa sa fare. Allora, io voglio provare ad affettare delle zucchine. Quindi ho montato tutto quanto come abbiamo visto prima, la lama, insomma il nostro contenitore, giusto 2 cenni sul piccolo pannello di controllo che troviamo qui davanti. Dunque vedete, abbiamo un selettore, praticamente da una parte ha degli impulsi e dall'altra parte abbiamo velocità 1 e 2. Proviamo a affettare la zucchina. Assolutamente pazzesco. Allora, quindi apriamo il coperchio. Una volta che è aperto il motore non funziona, quindi state tranquille, possiamo togliere la lama e vediamo, quindi siamo in sicurezza, vediamo lo spessore. Allora, togliamo quindi le zucchine dal nostro contenitore, le abbiamo affettate veramente in tempi brevissimi e poi vi ho fatto vedere prima lo spessore, veramente sottilissime. Io ho provato con delle zucchine, ma immaginate di fare delle patate per esempio così sottili, di friggerle, sono veramente stupende. Ok, adesso riproviamo sempre con questo disco. Quindi sto notando che qua praticamente ha la sigla S1, poi nel manuale troviamo G1, anche io dicevo che è strano, ma allora mancano delle lame, oppure il mio modello non è così, e invece no. Se giriamo la lama troviamo scritto G1, quindi per tritare le zucchine dobbiamo capovolgere la lama, posizionarla al contrario di prima, mettere sempre il nostro contenitore, il nostro coperchio che fa clac, e poi andare con le carote. Ci aiutiamo con il dosatore e andiamo io prima sono andata con questo selettore, sono andata direttamente su Pulse, quindi sono andata così. Vediamo adesso le carote. Io sono veramente stupita, veramente piacevolmente stupita, in meno di quanto? Cioè neanche in 2 secondi ha fatto delle carotine julienne pazzesche, veramente pazzesche. Finissime. Ovviamente se usiamo l'altro disco avremo tutto di uno spessore più grande, quindi avremo affettato per esempio le zucchine affettate un po' più grosse, e logicamente anche le carotine julienne le avremo insomma un po' più grosse. Adesso proviamo a utilizzare l'altro attrezzino, che è veramente molto carino e molto pratico, diciamo. Ok, quindi adesso voglio fare un po' di aglio tritato. Io l'ho già preparato, quindi ho già tolto la pelle
e poi insomma anche la parte centrale. Quindi mettiamo l'aglio direttamente dentro, così. Mi raccomando le mani perché sempre c'è una lama dentro, quindi stiamo attenti sempre alla scalanatura. Lo incastriamo così e poi andiamo a posizionarlo direttamente sul motore. Sempre incastro e andiamo di impulso. Ok, ora vi faccio vedere come ha sminuzzato l'aglio in meno di un secondo. Però possiamo fare anche un'altra cosa, possiamo con la nostra spatolina riposizionare l'aglio in questa maniera, cioè lo abbassiamo verso le lame, poi cioè, se non siamo contente magari magari lo vogliamo un po' più fine, lo rimettiamo dentro. Ok, possiamo andare anche con la velocità 1, vediamo. Anche 2. Ok, direi che adesso abbiamo un aglio veramente tritato finemente. Ecco quello che possiamo fare, ovviamente è una minima parte di quello che possiamo fare con questo splendido robot da cucina che vi ricordo è Moulinex Double Force FP821. Se siete curiosi o lo volete acquistare vi lascio il link in descrizione così voi vi potete guardare tutte le specifiche in modo dettagliatissimo e magari sceglievi il colore che più vi piace. Io sono felicissima, ve lo garantisco, ve lo garantisce Franci74 che è veramente una potenza questo robottino. Alla prossima, al prossimo video, mi raccomando, se volete vedere anche le mie ricette andate sul mio sito, sui miei social che sono Facebook, Instagram e Twitter e mi raccomando non perdetevi il prossimo video. Ciao!